Un Kinder Bueno Lo voleva così tanto un Kinder Bueno Fabiano, Fabiano, fanno un Kinder Bueno Uscirà come Brad Pitt, secondo me, io me lo sento No! In questo punto non si vede, vabbè fauna Vabbè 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 Inchia Mamma mia che bravo No! No! Dai Dani! Dai Dani! Bravo! No! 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 No!